Ed ecco il jukebox di tutte le canzoni del Festival di Sanremo 2014 Cantanti Big in gara. Clicca sul volto del cantante per vedere il video musicale della canzone e dopo aver cliccato si aprirà una nuova pagina nel tuo browser per ascoltare il brano stesso. Al termine torna su questo video jukebox che rimane in sottofondo per scegliere altre canzoni da vedere ed ascoltare. Ricordati infine di iscriverti al canale 25. Grazie e buon divertimento. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.